L'emozione di parlare qui a Pontida non mi può impedire di rivolgermi a voi, ma soprattutto a colui che fa sì che siamo qua tutti oggi noi, e cioè a Umberto Bossi. Caro Umberto, la Lega è sempre la Lega e Pontida è sempre Pontida, perché le battaglie della Lega Nord di Salvini sono le tue battaglie, perché se Salvini difende i lavoratori e le pensioni dei lavoratori e fa la guerra contro la legge Fornero è perché tu ci hai insegnato che si può rinunciare alle poltrone di governo e far cadere un governo per difendere i lavoratori e i pensionati del Nord. Perché se la Lega di Salvini da sola, lo dico anche a quelli che erano in piazza ieri a Roma, fa la battaglia in Parlamento sul disegno di legge che introduce il reato di omofobia, perché tu, Umberto Bossi, ci hai insegnato che un bambino e una bambina devono avere un papà e una mamma. Perché se la Lega, oggi la Lega di Salvini, è l'unica che combatte contro l'immigrazione incontrollata, perché noi non ci siamo dimenticati che soltanto tu, Umberto Bossi, in Parlamento più di 30 anni fa facevi ostruzionismo sulla legge Martelli, che per la prima volta rompeva la diga e introduceva il principio che qui si poteva entrare. Ecco, la Lega è sempre la Lega, Pontida è sempre Pontida, ma noi dobbiamo chiederci, è meglio un siciliano, un sardo che ha ansia di libertà da Roma, o un lombardo, un veneto che continua a votare per chi lo rende schiavo di Roma? Questo è il problema. E allora il futuro dobbiamo chiederci, se lo chiederà e se lo sta chiedendo Salvini, dobbiamo chiedercelo tutti nella Lega. La strada è quella che abbiamo già sperimentato in passato, di fare gli accordi e le alleanze con i partiti romani, o cercare la nostra via con la gente che vuole la libertà al di fuori dei partiti. Io penso che questa sia la seconda strada, quella che dobbiamo cercare, e dobbiamo portare quei partiti romani sulle nostre posizioni. Ecco, Umberto Bossi ci disse tanti anni fa, verrà un giorno che la finanziaria è un fax inviato dall'Europa. Ecco, la guerra oggi contro l'Europa e contro l'euro di Salvini si riallaccia proprio lì. E per questo motivo che, come sempre, il motto di Pontida è Fratelli su libero suol, e il destino è sempre quello, la libertà per i nostri popoli. Viva la Lega, viva tutti noi, viva Bossi e viva Salvini!